Con la pandemia che si allontana, anche l'attività del TAR, il Tribunale Amministrativo Regionale del Veneto, torna in presenza, a partire dalla cerimonia di inaugurazione del nuovo anno giudiziario, celebrata a Venezia a Carlo Redan Vendramin Calergi dalla presidente Maddalena Filippi. In questo periodo le restrizioni imposte dal Covid sono state comunque occasione per affinare le modalità delle udienze via internet. L'udienza da remoto ha funzionato bene, quindi direi che è uno splendido paracadute e vedremo come si potrà utilizzare in futuro. Ma le limitazioni anticontagio sono entrate al TAR anche sotto forma di ricorsi presentati da personale sanitario e delle forze dell'ordine sospeso dal lavoro per inottemperanza all'obbligo di Green Pass. Per tutto il personale militare siamo ancora all'avvio del procedimento processuale, quindi sono stati adottati decreti che si pronunciano rigorosamente in punto di danno grave e irreparabile, non certo sulla fondatezza del ricorso. La fondatezza del ricorso sarà affrontata nelle prossime tappe del procedimento. Per quanto riguarda invece il personale sanitario, la terza sezione ha fatto una scelta diversa da quella del Consiglio di Stato, ritenendo che non vi sia addirittura giurisdizione. Altre questioni non rappresentano invece una novità, dallo spettro delle cause arretrate all'assenza soprattutto di personale amministrativo in una sede come Venezia, reputata da molti disagiata logisticamente per costo della vita e quindi scelta spesso come prima destinazione in attesa del trasferimento. Mi ha fatto molto piacere sentire che l'avvocato distrettuale dello Stato ha pensato proprio di fare leva sulla specialità di Venezia in modo da garantire un sistema di attribuzione del personale che non sia quello che vale per tutta l'Italia.